Son Genesio, il mimo dei Cesari, il Cesare dei mimi. Inclito pubblico, eseguirò per te una fantasia mimica, didascalica e cristiana. La passione di Santa Tersilia, vergine e martire. E del suo sposo, Aureliano. Tersilia, mia dolce sposina, finalmente soli. Ma no, no, non soli. Lui ci vede. Lui? Chi lui? L'occhio che tutto sa, che tutto vede, che tutto intende, che tutti per lui ci vuole. Tersilia, ti ha detto nulla la tua mamma? Quale mamma? La tua mamma Calpurnia. Calpurnia è solo la mia mamma terrena. Ma di mamme ce n'è una sola. Per voi pagani. Ma noi cristiani abbiamo un'altra mamma. Una mamma celeste. Molto, molto più vergine. Oh, ad un frullo, uno svolazzo. So, chi sarà mai? Sono l'angelo bello, mezzo uomo e mezzo uccello. Tersilia, Tersilia, purissimo fiore destinato alle aiuole celesti, esulta! Ti porto una buona novella. Qual dono alle tue nozze celebrate stamani, dal cielo ti è stato riservato il martirio! Oh. Che bell'angioletto! Non te lo mangeresti di baci? Dai, che allegria! Il martirio? Oh, ma il più splendido dono nuziale! A te, marito mio, taglieranno la testa. Io invece sarò pasto di un dolce leone! Che occhi, che fauci, che lingua, che dentoni, che criniera. Com'è dolce l'attesa. Mordi. Su, coraggio, più giù, ancora. Ecco, mordi, rosicchia, divora. Il canino al midollo. Sì, sì, più giù sulla schiena, sul collo. Gli artigli sul cuore, delizia e dolore. Che artigli di gelo, che artigli del cielo. Oh gioia, gioia, paradiso, più giù, più giù. Che martirio, ragazze! Nobili romani, meno nobili getuli, calma, calma per favore, è una reazione incivile per un pubblico raffinato, ecco.